Fratelli e sorelle, siamo qui riuniti davanti alla Vergine Consolata, nel giorno della sua solennità, per elevare a lei la nostra filiale supplica, affinché discenda su tutti noi, per sua intercessione, la misericordia di Dio, Padre di ogni consolazione. Vergine Consolata, Madre di Dio e nostra, patrona della città di Torino e dell'intera Arcidiocesi, siamo raccolti nel tuo santuario, dove in questo giorno solenne si rinnova con fedeltà nei secoli la festa del nostro incontro con te all'altare del Signore. Veglia su tutti i pastori del popolo di Dio, fa che, confermati nella fede, speranza e carità, possano guidare il popolo cristiano sulla via del Vangelo. Guarda il cammino sinodale in atto nella Chiesa, perché tra i cristiani cresca la comunione e ogni battezzato partecipi con disponibilità alla vita ecclesiale, accogliendo il mandato di annunciare a tutti, con la propria vita, il messaggio di Gesù. Maria, Regina della Pace, in questo tempo di sofferenza per tutti i popoli della terra, mettiamo nelle tue mani le sorti del mondo intero, dilaniato da lotte fratricide e da guerre insensate e crudeli. Ti affidiamo il cuore degli aggressori e le sofferenze degli oppressi. Illumina la mente e il cuore dei governanti, perché la ricerca appassionata del dialogo autentico fiorisca e si sviluppi, producendo frutti duraturi, e il perdono risani quanti sono dilaniati dall'odio e dalla violenza. Nostra Regina e Madre amatissima, ti affidiamo tutte le famiglie perché siano luogo accogliente, casa del dialogo aperto e generoso, culla di riconciliazione e perdono, santuario di un amore sconfinato, fedele e fecondo. Sii accanto a coloro che sono uniti con il sacramento dell'alleanza, perché vi attingano la grazia per la salvezza loro e della famiglia. Dona ai mariti di essere umili servitori della propria sposa e dei figli. Accorda alle spose doti inesauribili di tenerezza e tesori di pazienza. Ottieni ai figli di lasciarsi guidare nell'amore dai loro genitori, come Gesù ha sperimentato il clima alimentato da te e da Giuseppe. Ogni famiglia sia luogo in cui si prega insieme e ci si confronta con il Vangelo di Gesù. Maturi in esse la ricerca aperta e disponibile del progetto di Dio su ognuno dei loro membri, e fioriscano vocazioni sacerdotali e religiose. Vergine consolatrice degli afflitti e nostra celeste patrona, al tuo cuore immacolato è presente la vita di tutti i tuoi figli. Dalla parola di Gesù crocifisso hai accolto la tua missione universale
e dal Calvario tu ami intensamente l'intera umanità. La tua preghiera che ha rallegrato la festa degli sposi di Cana, ci difenda nei pericoli, ci renda portatori e operatori di quella consolazione che i tanti sofferenti attendono da noi. Ti affidiamo i malati e le persone tribolate nel corpo e nello spirito, delle nostre famiglie e dei nostri ospedali. Accompagna tutti con la tua presenza materna, perché l'esperienza del dolore non offuschi il sostegno della fede. Santissima Vergine Consolata, mettiamo nelle tue mani la difficile situazione economica che non solo la nostra città sta attraversando. Ti affidiamo i nostri giovani che guardano al loro avvenire con apprensione. Ti affidiamo i poveri, i senza tetto, i profughi, gli stranieri, i rifugiati politici. Accogli e accompagna credenti e non credenti all'incontro con colui che è la nostra vera consolazione, Cristo Signore, per il quale hai tessuto un corpo nel tuo grembo verginale per opera dello Spirito Santo, per rendere visibile a noi la sua divinità di Figlio del Padre. Signore sia con voi. Dio misericordioso che per mezzo del suo Figlio, nato dalla Vergine, ha redento il mondo, vi colmi della sua benedizione. Dio che guidò la Vergine Maria sulla strada del dolore, al vertice dell'amore crocifisso, vi aiuti a crescere nella fede fino alla carità perfetta. A tutti voi che celebrate con fede la festa di Maria Consolatrice, conceda il Signore la salute del corpo e la consolazione dello spirito. Amen. E su tutti voi che avete partecipato a questa liturgia, scenda la benedizione di Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Glorificate il Signore con la vostra vita, andate in pace. Rendiamo grazie a Dio.